la forza la trovi dentro di te nessuno te la può dare la forza di lasciare andare la forza di dimenticare la forza di vivere di continuare a lottare la forza di sorridere anche quando non hai voglia di farlo anche quando qualcuno vorrà portartela via vinci la tua battaglia ma non sugli altri su te stesso la battaglia della tua vita trova il sole dentro di te in modo che possa risplendere ogni volta che la pioggia vorrà bagnare il tuo sorriso e oltreggiare la tua anima a